Il guarracino è un pesce del Golfo di Napoli che è pieno di spine e quando viene pescato lo buttano subito a mare, cioè non serve molto, c'è un pesciolino che sta così, è in italiano, no, non è neanche buono, c'è proprio lo starter, proprio perché si procede in branchi, no? E quando da chiappi il guarracino, diciamo un cenno a capo che cacchio ne guarracino, non so. Però era usata dalle antiche fattucchiere di Marianella, perché a Marianella era zona di fattucchiere e di maghe e veniva usata per fare le fatture d'amore, infatti per questo è di buon auspicio per le giovani coppie in matrimonio, infatti parla di un matrimonio. Il guarracino un bel giorno dice, ma sì, mi devo sposare, si arrangia pure chi ne spine, tanti ma non c'ha sposato pure, insomma, si veste alla moda dell'epoca, cioè vedete il 700 tipo Mozart, e va cercando l'innamorata. E mentre passeggia vede la sardella che suona il calascione, antico strumento dell'epoca. Ah, che sardella, canticchia una canzone che fa capire che l'ha lasciato un innamorato precedente perché non le regalava niente. Il guarracino comunque si innamora della sardella e come era usanza dell'epoca, non è che andava vicino come oggi, no? Dice senti bella così, no, si andava da una mezzana, una ruffiana, ha una regalia e dice portale l'immasciata e vale a dire che io me la voglio sposare. Ma vedete bene con la luce? Sì. E insomma la sardella subito glielo va a dire alla, scusate, la pavosa glielo va a dire subito alla sardella, ma la sardella insomma che pure è giovane si mette scorno, si fa rossa e si va a nascondere sotto uno scoglio, però subito la nonna, la vavalosa, interviene e dice guarda se fai così non troverai partita, anima, cuore, faccia da corni e datti da fare, insomma. La seconda parte. E quindi la sardella prende coraggio, perché sennò poi durante la canzone magari e si spezza. Quindi la sardella prende coraggio e fa l'occhiazzennariella. Avete mai sentito questa cosa a Napoli? No. Vabbè sì, qualcuno si dice l'occhiazzennariella, così, o cenno d'intesa praticamente, al guarracino che sta sotto. Il guarracino già sta festeggiando, dice è fatto oramai così, ma appostata sta la patella. Voi l'avete mai vista la patella? Siete andati mai a pescare la patella? Che la schiacciata. Esatto, come sta mise in coppo scoglio? Azzeccata, c'è sta pustiata, si fa fattellata, no? E infatti la patella, c'è da buona appostiatrice, ci va a dire che la precedente innamorata che cantava sardella in da canzone che non ci regalava niente, l'ha letterata, che è un tonnetto, però siccome c'ha sul dorso sembra che c'ha delle letterine, a Napoli l'hanno chiamata la letterata, insomma. E dice guarda che quello ti stanno facendo un servizio e tu non sai niente. Ah sì, allora lui viene preso in da canzone, dice da Farfariello, il demonietto della discordia si diceva a Napoli, un chiai Farfariello, e allora si va a armare di tutto punto, che a Napoli si dice si arma a rasulo, cioè che non significa andare a prendere il raso, significa si arma di tutto punto, cioè fino come la lama o raso, si arma a rasulo, e va a cercare il guarracino, o chiappa a miesa piazza e gli dà il ben servito. Però in questo frastuono di mazzate, perché gli dà colpi di tutte le maniere, sentirete nella canzone, arrivano amici e parenti di uno e dell'altro e si fa tanta folla in da piazza che arriva pure carretta per vendere i dolcetti, perché approfittano a napolitana proprio, cioè non si vota e vende pure i dolcetti, insomma. Però la rissa prende così piede che comincia ad arrivare i pesci da tutte le parti del mondo, addirittura con le corriere. E alla fine c'è morsi, pizzi, che bellino, e finisce che non ve lo dico nella cantassora, ve lo dico nella canzone perché sennò poi perdiamo il gusto del finale. Un bel applauso per il racconto e Lu guarracina che gli va male, la vena voglia da sensorare, se facendo un bello vestito di squama da pesce pulito, con una parrucca tutta grifata da ziarella in braccio là, con lo chapeau, con le puzzine da punta grisa fina, con le calzone da rezza da tune, scarpa, cazzetta da bella da tune, e sciammeri e sciammarina, tale che pile da poi marino, con butto nero, occhio da purpa se c'è fera, fibra, spada, sciocca dorata da nera da se c'è fera tagliata.
due belle cataniglie da premone di conchiglia, un cappiello accappunato di cotarrina da luzzo salato, tutto poso mesteratiella, gli va facendo sbafandiella, girava da qua e da là, l'annamorata va se trovare. La sardella allo barcone stava suonando calasciona e a suono da trombetta gli va cantando starietta. E la rillo Marilena e la figlia di Zilena che ha lasciato l'innamorata perché niente l'ha regalata. Lo guarracino che la guardai dalla sardella s'innamorai, se niente da una cosa la più vecchia e maliziosa, le babone riavata per mannarla l'ammasciata, la vavosa pissa pissa chiatta e tu non ce lo disse. Ma la sardella che s'andetta rossa rossa si facetta, per la scuola che si pigliaia, sotto la scuola si imbazzaia, ma la vecchia della valosa subito di suesca fanzosa, di sta maniera non trova partita, in canna di testa lo marito. Se hai voglia di darlo a tanto hai smorto, non hai da fare, fuori l'alzezza, fuori la scuola, magari è faccia da corna, ciò s'intende la sardella, s'affacella, fanastella, fece l'occhio a zannariella, alla sparuta innamoratella. Ma la patella che stava da posto la chiama "Ui faccia tosto tra rettori sprepagnata", senza parola malanata, che aveva andata la letterata, prima le antiche innamorata, de carriera da chi siete, ogni cosa la dicetta. Quando non disero poveriella, solo pigliaia farfariella, niente la casa s'armarra sulla, si caricai con mano mula, de scoppetta, de spingarda, povera palla, scoppa e scarda, 4 pistole e 3 baionette, dinda la sacca se mettetta. Coppa alle spalle, 70 pistone, 80 bombe e 90 cannoni, e come un uovo valvarino gli va cercando guarracina. A disgrazia a chi si portai a mezzo alla piazza te lo incontraia, se la ferra per cravatina e poi le dice "Ui malandrina, tu mi lieva l'annamorata e pigliatella che sta mazziata, tu fate taffa da maliuno, la deva pacca e sagazzuna, schiaffa, poni e paravessa, scuppolone, fagozza e connessa, sciatragione e siga da nossa, e la maccossa e pilossa. Venimmo in cena da loro muro, parenti e amici a scettera fuori, chi con mazza, coltella e coltella, chi con spada, spadone e spadella, chi si con barra, chi lo con spida, chi con ammennele, chi con andrita, chi con tonaglia e chi con martella, chi con torrona e susamiella. Padre, figlio, marito e moglie, s'azzuffaino con maffera, a maliuno correva una striscia de sto partito e de chile da piscia, che badissa de sarde da losa, de valaia e raia vadrosa, sara gadienda c'è agliata, scurma turna all'atterata. Piscia valumma, piscatrice, scorfana, cerni e alice, muccia, ricciolo, musle, mazzuna, stella, ruzza e storiun, merluzza, ruonga, la murena, cava, duoglio, orca e balena, capituna, uglia, renga, scefara, cuoccia, traccia e tenga, treglia, tremola, trotta e tuna, figa, sciavola, launa e raduna, urpa, seccia, calamara, piscia, spada e stella da mar, piscia valumma, piscia prantiella, bocca d'oro e ceceriella, cavagliuova, guarracina, cannulicchio, stradiancina, ponga la coccia e patella, piscia cane e grangiatiella, marmizza, marmara e pavosa, popa, prena, vedova e sposa, spina, la spuna, la serpa, sarpa, scalza, un zucca e con le scarpa, scoccia e ambra e raosta, vennero infine con l'imposta. Capituna, sare anquilla, pisce rossa e piccerilla, d'ogni cede nazione, tantilla, tanti più tante tantone, quanta botta, mamma mia, cassaretta, una rassosia, a centanare l'imparrata, e a maliuna l'impatrata, morse e pizze, cappaliuna, a da luca lo socozzone, non va rica che viva fuoco, si faceva per ogni luogo, te, capistolata, ta, li scoppattata, tutto, li pistona, bum bum bum, ma li cannuna, ma da cantare mi sono stracquata. E mi manca molo fiata, sì che data ma licenza graziosa a sta bella udienza, figa sorge una mezza da sei, o salute da lui e da lei. Casa secca lucannarona, sbagandana sa lo bramona.